Venezia! Ah è partito c'ho! Come siamo a Venezia? Vai! Sei il gondoliere eh! Mi piace a voi davanti! Manco camminare molto! Gondola, gondola! Grazie a Danilo per averci prestato la canoa Anche se c'è fatto fratello ma non conta un cazzo qui Potete notare anche gli addominali da questa posizione Siamo al 21 maggio Io stasera parto per Londra E sono qua nel gommone con l'acqua 26 gradi Un bel pranzo a casa che mi spetta Se cazzo vuoi di più dalla vita Sì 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 Sì